non me la sento non voglio incontrarla più che è successo non è successo niente non sono pronta sembra che dopo il diploma tu non abbia fatto nulla per otto anni né lavorato né studiato come mai io credo di aver capito antonio anna tu dove vieni sono nato qui vivo qua ma non ti ho mai visto qui di dove sei perché che facciamo allora niente non possiamo far altro che aspettare che lei decida di farsi di nuovo viva tu non ti chiami alla farnesi e come mi chiamo tu sei capace di non chiedermi niente di me io so tutto quello che hai fatto che vuoi da me fai quello che ti dico il tuo segreto rimarrà un segreto non ce lo faccio più a nascondermi io ci ho provato per dimenticare tutto ma nessuno mi hai dimenticato ma nessuno mi hai dimenticato ma nessuno si trovi a chi sono